Padre, nella tua prescienza conosci tutto, prima che sia. E quando è, lo guardi essere, con il tuo sguardo, imperscrutabile, quanto è lontana da te l'angoscia che mi opprime, l'angoscia che mi leggi in viso e nel cuore, e quella del presentimento. Tutto ti è comprensibile, anche questo. Eppure dubito talora che questa sofferenza non ti arrivi. Poi subito di questo mi ravvedo, perché so la tua misericordia. Padre, che sta per accadere che per te non sia già stato? Che cos'è questo sgomento? C'è nel tempo qualcosa che mi affligge. Il tempo è degli umani. Per loro lo hai creato. A loro hai dato di crearne, di inaugurare epoche, di chiuderle. Il tempo lo conosci, ma non lo condividi. Io, dal fondo del tempo, ti dico. La tristezza del tempo è forte nell'uomo, invincibile. Padre, siamo nell'orto degli olivi. Così chiamano il luogo qui, a Gerusalemme. Mi prostro con la faccia a terra, dico parole dissennate. Passi da me, questo calice. Ma non come vorrei, come tu vuoi, sia fatto. Ciò che si prepara è nelle scritture. A quello ho ordinato i miei pensieri, punto per punto. Eppure esito ancora. Farnetico, che sia revocabile. Ma ecco, viene gente. Sono già qui. È Giuda, uno dei dodici. Lo accompagna una moltitudine per niente pacifica. Hanno bastoni e spade. È chiaro, in un baleno, a che punto della tragedia siamo. E io, che follemente, che umanamente, ti chiedevo di rimuoverla. Giuda, tu lo vedi nella notte e leggi i suoi pensieri. Mi si accosta. Mi dà saluto e bacio. È il segno. Sono ora, padre, in balia degli uomini a cui tu mi hai mandato. Io li ho amati. L'amore ha molte forme. Tutte le ho provate e fatte ardere. Mi sono fatto amici in gran numero. Ma un esercito sono i miei nemici. Io tutti li amo. Tutti. Ma quanti comprendono? Mi prendono. Mi portano dinanzi ai loro giudici. Sono tue creature. Sono miei fratelli. Hai messo loro in cuore la sete di giustizia. Ma la presunzione di saziarla non viene da te. Viene dal demonio. Il giusto. Fu acceso quel desiderio contro quale iniquità primaria? Tua, padre? Oppure del maligno contro te? Su questo principio non si placa la controversia umana. Ed ecco, in nome tuo succedono impietà, soprusi, disegni miserabili, perfidie, ipocrisie. Alcuni uomini giudicano altri uomini. Sono dinanzi a loro, nel sinedrio. Mi scrutano, i sommi sacerdoti. Mi vogliono colpevole. Mi provocano, irritati dal mio silenzio. Mi consegnano a Pilato. Mi scherniscono. Applaude la turba dei miei simili. Si eccitano tra di loro. Si ubriacano di vendetta. Mi vogliono in croce. In che cosa li ho offesi? Che mi odiano a tal punto? A che rancore danno sfogo su di me che sono il più vulnerabile? Perché, padre, talvolta mi domando l'incarnazione è tra gli uomini? Perché non in altra specie tra quelle delle tue creature visibili e che pure ti testimoniano? Gli uccelli, i pesci, le gazzelle, i daini? A questa perduta specie volevi riconciliarti. Mi hai affiliato all'uomo perché figlio dell'uomo, trafitto dagli uomini, sanguinassi. E questo fosse il prezzo del perdono e del ricominciamento. Deliro, non badare. Aiutami. Ti supplico. Questa marmaglia alzata contro di me ignora tutto di te, di me e dello spirito. non conosce nemmeno il motivo dello scandalo. Ha solo in corpo un furore distruttivo da sfogare. Sono anche questo gli uomini a cui tu mi hai mandato. E io tra loro sono venuto conoscendo in verità ore di affetto e di dolcezza e altre di amarezza inconsolabile. questa brutalità mi annuova. Il divino che è in me quello vogliono uccidere. Questa bramosia li eccita. Sfogare sopra un misero e indifeso corpo umano l'astio di un antico e inconfessato paragone con la divinità. questo mi esalta. Ma altri padre odiano in me la mia pochezza. Maledicono l'umiltà che ho messo nell'essere il tuo figlio. intanto vedi che scempio fanno di me e che ludibrio percosse, schermi, insulti di ogni specie punteggiano il cammino all'uscita del pretorio. Ancora padre ti chiedo se questa ignominia è necessaria tutto è scritto lo so ma nulla è revocabile. Ecco mi addossano una croce da portare tra sputi e contumelia. Sono caduto sotto il peso. Hanno dato a portare la mia croce a un Simone di Cirene. Perché mia madre mi segue e non si allontana? Così strazia il suo cuore e il mio non regge al suo martirio. Perché non le ritornano alla mente le parole di Simeone? Egli è qui per la rovina e la resurrezione di molti in Israele. Segno di contraddizione perché siano svelati i pensieri di molti cuori e anche a te una spada trafiggerà l'anima. eravamo nel tempio in uno dei miei primi giorni. Questo è l'ultimo il più catastrofico di tutti. Rovina su di me il mio edificio. Pietro mi sta rinnegando. Lo vedi? Padre mio e taci e taci anche tu mi stai abbandonando. Da qui passa la via per la resurrezione da questi orridi luoghi ancora chiedo è volontà tua? Oppure a questo scempio non hai posto rimedio? Rimedio non ce n'era? Talora si perde il mio pensiero se il tuo non lo soccorre. Come solo l'uomo come può esserlo? Tu sei dovunque ma dovunque non ti trova. Ci sono luoghi dove tu sembri assente e allora geme perché si sente deserto e abbandonato. Così sono io. Comprendimi. Conoscerò la morte la conoscerò umanamente tre giorni durerà per me l'esilio che per altri non ha fine poi la vita mi richiamerà a sé e avrà la vittoria è previsto fin dal principio quella pausa padre l'impaura è un luogo dove tu non sei e io da solo senza di te avento che cosa mi aspetta? Chi governa il nulla il non presente il non essente devo io portare la vita dove la vita è assente e portarla con la mia morte e questo è il prezzo questo supplizio e così padre io vanamente ti tormento più che la morte è la via per arrivarvi che mi dà angoscia perché è dolorosa e aspra nelle carni perché infame e odiosa è la resta di questi uomini e donne alzati contro me mi prende e mi tormenta il dubbio che il mio insegnamento sia fallito la mia permanenza sulla terra è stata vana è bella la terra che tu hai dato all'uomo e alle altre creatore del pianeta scelto per loro in mezzo all'universo io non sono di questo mondo eppure non potevo se non teneramente amarla e ora quell'amore mi si ritorcia contro dall'orizzonte umano in cui mi trovo a guardare il mondo universo che hai creato si affrontano due eternità la tua vivente e luminosa e l'altra senza luce e senza moto anche la morte pare eterna è duro convincerli gli umani che non ci sono due eternità contrarie il tutto è compreso in una sola e tu sei in ogni parte anche dove pare che tu manchi tuo il regno tua la potenza tuttavia la morte è una regione dove sei sì ma non vivente inerte in un imperscrutato sonno questo pensano gli umani e pensano ai demoni pensano alla potenza delle tenebre anche io figlio dell'uomo temo la prova che mi attende prescritta anch'essa dall'eternità e irrevocabile perdona i miei pensieri infermi i miei farneticamenti io che in nome tuo ho resuscitato Lazzaro ho paura e dubito che la morte sia vincibile ma a questo mi hai mandato a vincere la vittoria della morte e qui i soldati si uniscono alla turba bacillo sto per cadere una terza volta qual è il peccato di tutti questi uomini lo stesso dei loro padri il peccato di essere uomini genia greve di Adamo io lo laverò questo peccato così è scritto faremo un patto nuovo una nuova stabile alleanza così ho detto nella cena perché tu mi ispiravi le parole il loro peccato non lo sanno sanno le loro mediocre colpe umane ma il grande peccato per il quale io muoio non lo sanno perdona loro anche per questo solo un rimorso per loro incomprensibile li attanaglia un antico debito con te e affligge i più puri di cuore altri sono empi e commettono empietà ma altri non si macchiano di colpe di violenza di stupro o ruberie osservano la legge ma con aridità di cuore e sono i più nefasti per il mondo il loro peccato non lo sanno ma tutti hanno un loro malessere nel cuore padre come vorrei fosse passato questo tempo di appressamento alla morte e alla risurrezione sono caduto ancora sotto il peso della croce trasfuti contumeli ed irrisioni ma più penoso è il cammino che attraversa il paese della mia umana debolezza è un cammino solitario nessuna pietosa lamentatrice lo compiange il re dei giudei come dicono per scherno non ha corte è lasciato solo solo come è solo l'uomo in mezzo alla sua caotica famiglia ho amata la famiglia umana ho strappato alla loro i miei discepoli per farne una più grande e santa ma è stata troppo fragile la costruzione e non ha retto all'urto eppure come era tenero l'accordo quando c'era e io non ero solo il maestro o il medico prodigio ma fratello delle loro miserie e delle loro consolazioni ma dovevo padre spesso rientrare in me per ritrovarti e ritrovare in te me stesso ho posto troppa distanza tra me e loro ma volevano in fondo proprio questo che io li sovrastassi come maestro nella sapienza e nella potenza sanatrice puri di cuore erano in pochi e io ne ho molti purificati molti hai voluto padre che io conoscessi fino in fondo il malvolere degli uomini vedessi il loro disamore crescere in odio e in avversione la canea mi altraggia mi insulta mi deride però non può impedire al lamento dei pietosi di arrivarmi è flebile ma giunge fino a te se volessi dargli ascolto ma la tua volontà è imperscrutabile padre lo spirito parlò per bocca di Isaia quel che disse lo so è irrevocabile egli si è caricato delle nostre sofferenze si è addossato i nostri dolori egli è stato trafitto per i nostri delitti schiacciato per le nostre iniquità il castigo che ci dà la salvezza si è abbattuto su di lui per le sue piaghe noi siamo stati guariti noi tutti eravamo sperduti come un greggio il signore fece ricadere su di lui l'iniquità di noi tutti padre il figlio dell'uomo sente venirgli meno l'amore per gli uomini sarebbe la sconfitta più penosa fa che questo non accada e il panno umido sul viso mi ha dato un breve sollievo ci sono anime innocenti creature pietose che si angosciano non si danno pace e questi ti prego prediligili tra loro c'è mia madre ci sono uomini e donne di cuore che la accompagnano e molti altri addolorati e increduli sempre dal principio fino all'avvento del tuo regno il bene e il male si affrontano oggi va al male secondo appare a noi la palma tra gente come loro ho seminato le beatitudini erano meravigliati alcuni un giorno capiranno ma io sarò morto e risorto per tutti quelli che capito avranno e per coloro che saranno rimasti chiusi nell'ottosità tutti potranno essere salvi così vuole l'alleanza ma dove andiamo dove va questa trista processione mi conducono a un'altura padre mio mi sono affezionato alla terra quanto non avrei creduto è bella è terribile la terra io ci sono nato quasi di nascosto ci sono cresciuto e fatto adulto tra gente povera amabile e esecrabile mi sono affezionato alle sue strade mi sono divenuti cari i poggi e gli oliveti e vigne perfino i deserti è solo una stazione per il figlio tuo o la terra ma ora mi addolora lasciarla e perfino questi uomini e le loro occupazioni le loro case e i loro ricoveri mi dà pena doverli abbandonare il cuore umano è pieno di contraddizioni ma neppure un istante mi sono allontanato da te ti ho portato perfino dove sembrava che non fossi o avessi dimenticato di essere stato la vita sulla terra è dolorosa ma anche gioiosa mi sovvengono i piccoli dell'uomo gli alberi gli animali mancano oggi qui su questo poggio che chiamano calvario padre non giudicarlo questo mio parlarti umano quasi delirante accoglilo come un desiderio d'amore non guardare alla sua insensatezza sii indulgente con la mia debolezza te ne prego quando saremo in cielo ricongiunti nella trinità sarà stata una prova grande ed essa non si perde nella memoria dell'eternità ma da questo stato umano d'abiezione vengo ora a te comprendimi nella mia debolezza mi afferrano mi alzano alla croce piantata sulla collina ah i padre mi impiodano le mani e i piedi qui termina veramente il mio cammino il debito dell'iniquità è pagato all'iniquità ma tu sai questo mistero tu solo e quando miei donne amesi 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 Grazie a tutti